Ricordo di una partigiana. Eravamo giovani, tu ed io. Stavamo insieme ad altri sulle cime dei monti, la voglia di pace e di libertà. Avevamo con noi il cane nero, un piccolo bastardo intelligente che fiutava il pericolo in agguato. Fumavamo le cicche delle nazionali, tra volute di fumo aggiustavamo la mira dello sguardo. Tu sapevi piangere, io no. Ci chiamavano banditi, ma tu eri bella e dolce come un dipinto di Madonna nei quadri delle chiese. Sapevi amare, anche se il tuo fucile non conosceva la pietà e il perdono. Margherita era il tuo nome. Sono tornato lassù, quasi vecchio e un po' deluso. La guerra è ormai lontana. Ho ritrovato il prato dove ti hanno seppellita, dopo l'insidia degli SS. Io mi sono salvato, tu no, e nemmeno il cane. Un tappeto di bianche margherite ha accolto il mio respiro. La nostalgia e il ricordo. Sotto la terra in memore il tuo corpo giovane si è fatto fiore. La rozza croce non c'è più e nella marea di pallide corolle tu sei tornata a vivere con la tua fame di ideali e pane.